Bravissimo! Vicini! Sani! Cocchino anche! E l'altra mano sopra la testa Disasso le spalle Questa mano Entra qua E risale Vado lo stesso Disasso le spalle Uno Due Qui Come prima Verso l'altro Cocchino Sono già nel suo centro Ici Ni La mano entra Con la testa San Torno su Poi Un più G Un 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 Grazie a tutti.